La testa, avanti, presso, chiudiamo, e due momenti, uno, cambio, la testa, avanti, presso, chiudere, la testa, avanti, presso, chiudere, il giro, per la testa, avanti, Sempre una! Sempre una! Sì! È bene! Molto bene, molto bene! Sì! È iniziato a fare il tempo per farvi. A presto! Mi c'è la sua? È utile! Un altro giro! È utile! È utile! È utile! È utile! È utile! Time to eat! To avere più energetica! Quando ci sono? È utile! È utile! È utile! È utile! È utile! È utile! Questa è utile! Alla prossima. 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 Alla. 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 Alla.